Sì, sono scioglizzo anche il nostro nuovo video canto, canto del drag e un po' il gittino italiano e prima di iniziare vi volevo dire che stasera alle 9 a mese sono in live con due ospiti speciali Beh, ok, iniziamo Io lo so Si può E tale speciali Ciò ci provvedo Ti ero I ragiosi reali Combattono per noi Rivolgiti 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 Chi ce l'ha I poteri forti Niente lo fermerà Riva Di valere le sorti di Questa umanità O cui in ogni incontro Nasconde uno sconto Lo so Non c'è Sono tregua, la storia che prosegue, è un po' il GT, ma tutti qui, sono più superi così, è un po' il perchè, ogni sfera è, la magia che risplende in te, è un po' il GT, is for you and me, not all death, only need to be free, bo' chissara come finira, era la fine che vincerà, non città il figlio in me, non volgiti, non volgiti, mi stupi in fretta, non volgiti, guarda là giù, viene anche il sole per l'appio, go culo, sai, e lì arriverai, io, io, non volgiti, siamo tutti qui, non c'è un dago più super di cosi, non volgiti, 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 ok, la canzone fin da qui, vi ricordo che stasera alle nove mesi sono in live, ne ho messo tutto, Grazie. Grazie.